ah belli li voglio anch'io facciamoci un selfie oggi ha dei bei capelli oggi però oggi perché ha dei gusti è uno sofisticato dai bene spariamoci sto selfie vieni con di cheese alla parola speriamoci avevo già capito comunque si è visto tutto sabri si è vista nella sua interezza